Mi raccomando tutti al Gay Pride europeo qui a Roma a stilare e invito anche insomma tutti i miei amici, Eminenza, Bertone, insomma tutti quanti a venire qua, si farà tutto poi anche una parte sulla non educazione sessuale nelle scuole perché l'educazione sessuale nelle scuole è pericolosa e poi niente, poi ci sarà un gran divertimento e tutta questa crew di gay che ormai sono molto più fighi degli eterosessuali perché se tu vai a una festa e vedi uno figo, 99 su 100 è gay, porca miseria, l'altro ci sposa con i peli che gli escono da mano, i peli che gli escono dalle orecchie che sembra ripieno di pelo dentro perché sulla testa non ne ha e sicuramente eterosessuale, ma si può, ma la volete finire? Questa è la Luciana di Pizzetto, ma cominciamo con la sigla di Mutata Pizzetta! Pizzetto, ma cominciamo con la sigla di Mutata Pizzetta! Pizzetto, mi nasce da di amico e fare festa, vi vedi un ritmo e sono già fuori di testa, tu mi guarda e non fa verba, mi divento ciao e tu mi fai come se in festa. Non so cosa fa, non so con chi sta Bandare no, non gli va Non so con chi va, non so se gli va Quasi, quasi me lo porto in dar Al studio lui mi sembra il più bello del mondo Grandi spalle, un di dietro, tondo Dice che viene a muta a tutti, venerdì Dice che viene a muta a tutti, venerdì Auguro che sono lui il più bello del mondo E cerchiamo un secondo e biondo Magari io dico che qui, venerdì Un passo sì, è così Poi con gli amici andiamo in vista C'è un muro che mi fa girare la testa Non so cosa fa, non so con chi sta Parlare no, non gli va Non so con chi va, non so se gli va Quasi, quasi lui mi porta in dar Al buio lui mi sembra il più bello del mondo Grandi braccia, un petto, rale e confio Dice che viene a muta a tutti, venerdì Dice che viene a muta a tutti, venerdì Auguro che sono lui il più bello del mondo Dai gridiamo tutti in coro e moro Magari io ti trovo qui, venerdì Muta assassina è così Muta, muta Muta Non so con chi andrà, non so cosa fa E scegliere non mi va Il biondo ci sta, ma il moro mi va Quasi, quasi meglio forse in là Amore siamo noi i più belli del mondo E la notte più assassina divina Tu puoi trovarci qui tutti i venerdì Tu puoi trovarci qui tutti i venerdì Amore siamo noi i più belli del mondo E la notte più assassina divina Tu puoi trovarci qui tutti i venerdì Muta assassina è così I like it I like it Il circolo di cultura omosessuale Mario Mielli Mi dà il benvenuto a Muta assassina E con grande onore che vi presento sul palco Il direttore artistico di Muta assassina Nonché direttore artistico dell'Euro Pride di Roma Ovvero Diego Longo Party Buonasera, buonasera a tutti Benvenuti Buonasera siamo qui per ricordarvi Che l'11 giugno ci sarà a Roma una manifestazione importantissima L'Euro Pride Tutti i mesi noi dedicheremo una serata Appunto all'Euro Pride Con una nazione ospite Stasera i colori li riconoscete Sono quelli di Israele E dopo ci sarà un omaggio Tutti i mesi Muta assassina In collaborazione anche con il Gorgius Raccolgono dei fondi Venerdì e sabato Per sostenere l'Euro Pride All'inizio avete visto un contributo video Della Luciana Letizetto E noi stiamo chiedendo a tutte le stars Del panorama artistico italiano Di dare un loro contributo con una testimonianza Abbiamo raccolto un'altra testimonianza importante Di Leo Bullotta E vediamola, grazie 11 giugno Segnatevi questa data O quantomeno ricordatevela Perché a Roma ci sarà l'Euro Pride Partecipate Io ci sarò Naturalmente sarà una giornata di aggregazione Ma non è soltanto un Euro Pride È una giornata per i diritti È una giornata da stare insieme È una giornata di festa È una giornata di voglia Di avere e di conquistare appunto diritti E non solo Quindi l'11 giugno Ricordatevelo Euro Pride A Roma Naturalmente Molti giorni prima Ci saranno delle iniziative Culturali Di spettacolo Ma segnatevi questa data Che è molto importante 11 giugno O naturalmente di quest'anno Io sono Leo Bullotta Vi saluto Vi faccio gli auguri E ci vediamo l'11 giugno All'Euro Pride A Roma Grazie a Leo Bullotta Ci saranno Nelle prossime settimane Delle sorprese Guardate gli altri Bips Eh